2, 1, vai, 70, destra 4, per destra 3 più più, 20, attenzione, sinistra 2, scivola, in sinistra 3 più tieni, in destra 2 più più, 50, destra 4, 30, sinistra 4, taglia sporca, per destra 3 lunga gira, in sinistra 2 più sul ponte, in sinistra 3 tieni, per destra 3 più, 120, destra 3 più più lunga, addosso un'uscita sporca, per attenzione, sinistra 2, scivola lunga, per destra 3, per destra 4, corta sporca, in destra 4, vai, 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 subito, sinistra 3 più, scivola, per accenno destro tieni, in accenno sinistro, 50, sinistra 3 più, taglia sporca tieni, per destra 3 tieni, in sinistra 2, 50, destra 3 più, per dosso, per attenzione, sinistra 3 tieni, 3 tieni, subito destra 3, apre 4, vai, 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 40, accenno sinistro, 40, accenno destro, in accenno sinistro, taglia, occhio, 80, destra 3 più più, destra 3 più più, in tornante sinistro, sinistra 4, per tornante destro, in accenno sinistro, per destra 4, per accenno destro, in attenzione, tornante sinistro, 50, sinistra 4 meno taglia, per attenzione, tornante destro, in accenno sinistro, per destra 3 più più, per accenno destro, per accenno destro, 30 sinistri, destra 2, 50, alla casa, sinistra 2, 60, chiudi bene, chiudi bene, sinistra 3 tieni, in attenzione, destra 2 chiude, subito sinistra 3 più, 40, sinistra 2 più più, per accenno sinistro, per destra 2, 40, la prima casa, sinistra 3, per accenno sinistro, in destra 2 chiude, 30, attenzione, sinistra 2 lunga chiude, sporca, 20, chiude, destra 3, in accenno sinistro, in destra 3 più più, per destra 2, 70, sinistra 3 lascia, in arrosso sinistra 3, arrosso sinistra 3, lascia, in arrosso, vai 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 vai, cento a pista, destra 3 lascia, subito destra 3 più, apre, 3 lascia, subito destra 3 più, apre, 60, alla casa sinistra 2, 70, a rei, destra 2 più, chiude, 20 sinistri, destra 3 più, per accenno destro, per sinistra 3 più più, 30 destri, attenzione alla casa, sinistra 2 più lunga gira, 2 più lunga gira, 30, destra 3, per sinistra 3 meno, tieni, in destra 3 meno, 20, 3 meno, 20, sinistra 3 più più, corta, vai vai, 50, attenzione, inversione sinistra precisa, 70, destra 3, per sinistra 3, per destra 3 più, 40, destra 3, 3, per destra 4, 50, accenno sinistro, 40, addosso su accenno sinistro, in sinistra 3 più più lunga, addosso 50, accenno sinistro sfiora, in destra 4 taglia sporca, 60, accenno sinistro, per accenno destra 80, attenzione, sinistra 3 meno taglia, 3 meno taglia, in destra 3 lunga taglia, in accenno sinistro, in destra 4 meno, in accenno sinistro taglia, 20, destra 4, 50, vai, sinistra 3 taglia sporca, subito, destra 4 lunga, apre, occhio buca interna, per destra 4 lunga, 30, sinistra 3 più taglia, per accenno destra, lungo, 100, attenzione, destra 2 più più taglia sporca, per sinistra 2 chiude tra sconnessa, taglia sporca, 50, destra 4, 30, accenno destra, per accenno sinistro, per destra 3 lunga, non stringere sporca, per accenno sinistro chiude 2, sporca, per accenno sinistro in destra 3 taglia, 3 taglia, per destra 3 taglia, ancora, 20, sinistra 3 lunga taglia, diventa sinistra 3 meno, sporca fine, taglia, questa 40, attenzione, destra 2 lunga, taglia sporca, 2 lunga, accenno destra, 30 sinistri taglia, destra 3, sporca, 50, attenzione, sinistra 2, sporca, 30, destra 4, lascia la ghiaia, destra 2, apre, 80, 2 apre, 80, sinistra 3 meno taglia, sporca, sconnessa, 40, attenzione al muro, destra 4 lunga, chiude 2, muro non c'è, chiude 2, qui 50, sinistra 2, sporca anche, 40, ritarda, destra 3 più doppia, tieni la seconda, per sinistra 2, sporca, 20, destri, sinistra 3 taglia, sporca, per destra 3 meno lunga, chiude, per accenno sinistro taglia, 80, accenno sinistro taglia, in destra 4, destra 4, e accenno sinistro taglia, subito, attenzione, destra 2, sporca, buonanotte, 20, 6, 2, taglia sporca, meno male, la noce, 50, destra 3, lascia, in destra 3 più più lunga, falla scorrere, vai, vai, in accenno destro, per sinistra 3 più taglia, 70, sinistri, occhio, fa così, 4 lunga taglia, 80, vista, al pieno sinistra 4, 70, accenno destro, 80, sconnesso, accenno sinistro, 70, 90, destra 3 taglia, sporca, occhio, per sinistra 3 più più lunga, tieni, in attenzione in versione destra, sporca, riuscita, è umida, è umida, te l'ho detto, fa così, destra 3 più, destra 3 più, 40, accenno sinistro, lungo lungo, in destra 4 taglia, tieni, 4 taglia, tieni, in sinistra 3 più più taglia, occhio a questo pezzo, 60, sinistra 3 più più taglia, per destra 4, per accenno destro, per attenzione sinistra 3 lunga, taglia sporca, subito sul ponte, sinistra 3, 70, a destra 3 taglia, in accenno sinistro, taglia, in destra 2 gira chiude, 2 gira chiude, per accenno sinistro, 60, sinistra 4 taglia, per destra 3 meno lunga, taglia, 3 meno lunga, taglia, per destra 3 più più, taglia, per sinistra 4 più taglia, 40, attenzione sinistra 2 lunga, taglia sporca, a fine, 50, destra 4, per destra 3 taglia, per accenno 3 taglia, per accenno sinistro 40, accenno destro 50, accenno sinistro, tieni, subito attenzione, rilascia, subito destra 2 scende, per sinistra 2 lunga, gira chiude, c'è il segno, bene dentro, destra 3, 30 a sinistra Italia, destra 3, subito attenzione d'osso al suo accenno sinistro, subito destra 3, 60, attenzione destra 2 subito, 30 a sinistra 4, Dio Maiale, dove sei passo, 11.46, io dico il santo giro 6... Grazie. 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 Grazie.